Non vedo l'ora già di avere così con gli schermi che controllo tutti i villaggi Non vedo l'ora Droni ovunque, ovunque Con la mia voce come di Becker vi dirà Che cazzo, dove cazzo vai, torna a casa Questa sarà la voce del drone Non si esce, questo è l'ordine del sito con i luci e basta Mi beccano uno a uno Non vi posso impedire formalmente di uscire da casa? Beh, vi impedisco di passare un po' Non si esce da casa, nel passio, nel bambino Non si esce, questo è l'ordine del sito con i luci e basta Dove cazzo vai, torna a casa Caccia il culo Ecco qual è il modo per far applicare le norme Non si esce, questo è l'ordine del sito con i luci e basta Non si esce da casa, nel passio, nel bambino Non si esce, questo è l'ordine del sito con i luci e basta Dove cazzo vai, torna a casa Caccia il culo Ecco qual è il modo per far applicare le norme Non si esce, questo è l'ordine del sito con i luci e basta Restatemi pure Chiara